5, 4, 3, 2... Vida, basta, stop, stop... Auguri Good Morning in Genova! Auguri a tutti i ragazzi che vanno a scuola e anche a quelli che a scuola non ci vanno più! Auguri a tutti noi e che quell'1 del 2021 rappresenti il primo capitolo di quella svolta civile di cui abbiamo davvero bisogno! DEL MASSACAN SHOW! Tanti auguri di buon anno! Buon anno, inizio! Ma facciamo inizio perché quello nuovo sarà sicuramente... Auguroni! Ciao! Augurarvi un 2021 libero e felice, ognuno come gli va! Auguri! Good Morning Genova e Good Morning 2021! Tanti auguri da me, illuminata dalle lucine di questo alberello alle mie spalle, piatto, minimalista, ma comunque luccicante, come auguro che sia il vostro Capodanno, la vostra serata distanziata, ma comunque sociale! Auguri! Il poeta Ugo von Hofmannsthal diceva La via più corta per arrivare a voi stessi passa attorno al mondo! Buon 2021 di mondo di voi stessi, di luce! Tanti auguri a tutti per un sereno 2021! I miei migliori auguri per il 2021! Un anno nuovo e tutto da scrivere! Buon 2021! In jazz, anzi, in jasmine, da Guido Sestinelli! Con la speranza che si possa presto tornare a viaggiare dalla nostra splendida Genova, buon anno a tutti! Gli auguri da Camisquot e Buster Scracks! Alta pressione! Alta pressione! Alta pressione! Gli auguri per il prossimo anno e per un sereno Capodanno! in compagnia, ovviamente, di Good Morning in Genova! Se vorrete, ci auguriamo! Vi auguro a tutti che il prossimo sia un anno carico di notizie positive! Ancora auguri! Un augurio per il 2021, facciamolo tutti assieme! Appena scatta la mezzanotte fuori dalla finestra e fanculo al Covid e un augurio particolare a tutti quelli che hanno scelto di affrontare questo anno insieme! Good Morning in Genova, a presto, nessuno escluso! Buon 2021! Genova! Tanti! Tanti! Auguri! Insieme sulla Un overwhelmed